ogni anno a nuotare, a pedalare, a correre. Sezione dell'Alpago, la prologo di fare dall'Alpago, il gruppo giudice di gara, la SICA, SPA, Banca Prealpi San Biagio, Nazarin Caffè, Fasol, Borgo Luce. Facciamo un bel applauso ai primi protagonisti, la prima partenza alle ore 9. La partenza riservata agli atleti. Chilometri a piedi, questo è il menù, queste sono le distanze. I BPM, l'adrenalina, non si pesa, non si misura più, tutto è pronto. 3, 2, 1! Parte! Triathlon Sprint Silver SICA Cup 2023! Questa edizione, il numero 1 Nicola Bitti. Anche per la partenza delle donne, e allora gli uomini non se ne vogliano se vi facciamo e vi fate 3, 2, 1. Alle ragazze, l'applauso del pubblico. Per raggiungere di nuovo le sponde del lago di Santa Croce, poi affrontarne 19 di chilometri, 300 metri in bici, 2 giri di un percorso da 9,6 km. Diventa spettacolare. Dai Nicola! Primo con la multa Sì, a fa un po' ridere. Vai Stefano! Vai Marco!
Bravo Marco! Sì. Eccolo qua, signore e signori, ci siamo in 5. Vince Marco Barisonna. Grande! Triathlon Sprint Silver, chi si confermano al secondo posto come al passaggio. Conclude Stefano Rigoni. Grande! Nicola Ducchi. Elettorale di Chiara Lobba. E 2023 Chiara Lobba. La posizione Zada Stegani. E a completare il podio Era Jim Carrey, siete spenti, lo vediamo da qui. Grazie. Consegna la medaglia all'assessore alla delega della consegnare la medaglia al presidente assessore con la delega alle associazioni del comune di Alpago Roberto Dal Paus. Triathlon Sprint Silver Silca Cup 2023. Marco! Consegnare la medaglia assessore del comune di Alpago Roberto Dal Paus. Consegnare il trofeo il presidente del comitato veneto Fizzoluti di questa Triathlon Sprint Silver Silca Cup 2023. Consigliere regionale Fitri, il premio spezzale. Va bene, non ti fatti.